...all'interno di una linea melodica, ed era Bill Evans. Ecco perché mi piace poter riproporre almeno in un medley, almeno tre dei brani che a me sono sempre rimasti nel cuore. Tra l'altro, brani che lui ha interpretato e creava queste bellissime armonie con dei brani non propriamente americani, ma con dei compositori europei, come nel caso di Michelle Lebrano. E il brano in oggetto, You must believe in spirit. Poi c'è un bellissimo brano, se non sbaglio, che è ancora di Michelle Lebrano, ma potrei sbagliarmi, che è Always Say Goodbye. E il terzo invece è suo, e si chiama We Will Meet Again. E devo dire che sono tre brani che mi hanno sempre entusiasmato. Io ve li faccio sentire sperando che lo stesso entusiasmo possa arrivare anche a voi. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.